Sono andati! Forza, ritiratevi! Lei è un passo, i figli ciri! Come? That's illegal! That's illegal! I call the police! I call it! Close, Leo! Close! Chiamo la polizia! Chiamo la polizia! Chiamo la polizia! No! Chiamate la polizia! No! No! Close! Close! Prendete la targa! No! No! Chiamo la polizia! Prendi la targa! No! Chi è che è un tiro? Forza, ritiratevi! Lei è un passo, i figli ciri! Come? Back side! That's illegal! That's illegal! I call the police! I call it! Close, Leo! Close! Chiamo la polizia! Chiamo la polizia! Chiamo la polizia! Chiamo la polizia! No! Close! Prendete la targa! No! No! Chiamo la polizia! Prendi la targa! No! Chi è che è un telefono? No! No!